Tanto va anche Ma come xx lo conosci? Fa tutto bene Non conosco Niente, nessuno Io adesso farò vedere una persona esperta Vediamo se posso fare la denuncia Dai, guittale, ci stanno amici, su Guittale Ninja bro, guitta Raga, ma ho due Guitta, ninja, stanno per spello Per 10 secondi di acquistà Cremato Vieni, vieni, vieni ninja Vieni, vieni, vieni Vieni ninja, vieni Vieni, vieni qui ninja No, se diabbe Ninja, vieni qui ninja Vieni Sì Dio Tocca il polo Buonasera, domento per te mia Spero che cosa cosa faccia Vado bene E guarda la finestra Mi verrà tutto facile Ciao da Napoli Domenico Eh Motore mi dispiace ma Siamo troppo Vabbè guarda ti invito la via San Cristia Che mi sei simpatico Ma che è? Se vuoi entrare nel gruppo Instagram verità Trattino basso D Trattino basso Fortnite Capito Ivan? Esatto pure De Motore Instagram verità di Fortnite C'è sta link nella descrizione Entrate al gruppo E la chiamo sempre di giocare Mi raccomando No no Ivan Non l'ho banà Ivan Ma in che senso? No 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 Non dite Noi siamo Un po' di notte a destra Dei una manzo bravo con tu c'è bravo Perché non c'è stato Perché non c'è stato Perché non c'è stato E' molto molto E' no perché riuscì a squadre No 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 Non riuscì a squadre No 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 Io sono in una partita E' Emanuele Io c'era cinese Ma come vicino? Guarda La so più lontana di quando giocare Non puoi capire Ma che vi sta distante E' bene così Aiuto no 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 Riuscì a fare un game Mettete pronto Emanuele Emanuele Fai capire bene Chi è Domenico Napoli Ma guarda Una cosa Però è una buddia Cosa? Ho pensato Ho pensato che vi dico Ho buggerato Di che? Ho buggerato? Di cosa ti ha buggerato? Ehm Ehm Anche perché Ho vedo Vabbè Ehm Cosa? Vabbè In calma Aspetta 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 Ivan Espira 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 Ma come insieme? Ehm In che tempo? Allora Iniziamo Dò una parola E poi finiamo con una frase Vai Oh Dio Ivan Putt Ivan Ivan Putt Ivan Ivan Putt Exe Ha smesso di funzionare Mi fa arrabbi Si sta arrabbiando Caricamento contenuto in corso Rifacero la lobby Vai vai Invicta C'era Exe Ora Mi fa arrabbiare Basta questo qua Ivan ani Idio Entra da Mighi Allora Interpre In liban Livone Ai In Vale Oh Buona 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 Iban Non ce l'avete No Al Ivan, non ce l'avete? Ah, eccolo Ivan. Ivan Pro. Io ho messo già il video su YouTube. Ok, ok. Ok Ivan, ci siamo. Ok, ok. Ok. Oh my god!